Visto che Fosco è stato definito uomo sapiens e uomo ludens, quindi uomo di cultura e uomo ironico, vi reciterò una delle poesie metasemantiche più note dal titolo Il Lonfo. Il Lonfo non va terca né gluisce, è molto raramente barigatta, ma quando soffia il bego a bisce bisce, sdilenca un poco e Gnacio si archipatta, è frusco il Lonfo, è pieno di lupigna, arrafferia malversa e sofolenta, se cionfi ti sbiduglia e tarrupigna, se lucri ti botalla e ti criventa, eppure il vecchio Lonfo ammargelluto che bete e zucchia e fonca nei trombazzi, falleci gabusia, faggi sbuto, che quasi quasi in segno di sberdazzi gli arrafferesti un Gnifo, ma lui, zuto, t'alloppa di sbernecchia e tu la cazzi.